dedicata ai poeti, è intitolata solo un poeta, per cortesia, solo un poeta, sono solo un poeta che dispensa parole, non sono pittore che l'occhio il colore colapisce, il disegno colpisce e il soggetto conquista, sono solo un poeta che regala parole, non sono di olimpia cultore che infatti lo suscita, di forme possenti, di prestigiosi traguardi, di realtà che regista, sono solo un poeta che grida parole, non sono del citareto a lungo, che l'orecchio il ritmo prende, l'armonia conquista la melodia avvince, sono solo un poeta che piange parole, non uomo alla bendata del caro che mi interessa in potere a via, le realizzazioni a lungo il vissuto conquista. Sono solo un poeta che urla parole, che urla parole, che non rendono immagine, che non emettono note, che non ostentano fasce, che non danno potere, sono solo un poeta che ha solo parole, che solo chi vive delle vere vere in tempo, ansiosa in attesa sul molo, nel dolore comprende, che solo chi è preso d'amore, amorosi accenti accoglie, che solo chi vive di speranza, ritrova nei versi l'umano sentire dell'ultima compagna fino al sacerdote. Sono solo un poeta che spende parole, che bisogna capire per sentirla nel cuore, che bisogna soffrire per farlo giungere all'anno, che bisogna amare per capire chi ama, che fanno sperare, perché la vita è speranza.